partiti in vantaggio Piggia Lasbrio davanti a Ganarse De Manu Goldrake, Sword Interok Moss Reward, Gelido Incanto Don Giustino, Antidoto e White Flower dopo 200 metri di corsa in vantaggio Piggia Lasbrio davanti a Sword Interok Goldrake Ganarse De Manu Gelido Incanto, Antidoto Moss Reward White Flower e Don Giustino all'inizio della curva prosegue in vantaggio Piggia Lasbrio davanti a Sword Interok Goldrake, Ganarse De Manu Gelido Incanto, Moss Reward Antidoto, White Flower e Don Giustino poco prima dell'ingresso prosegue in vantaggio Piggia Lasbrio davanti a Sword Interok Ganarse De Manu e Goldrake i cavalli entrano in dirittura con Piggia Lasbrio in vantaggio davanti a Ganarse De Manu White Flower a centropista Antidoto in leggero vantaggio Piggia Lasbrio attaccata a centropista da White Flower passa White Flower davanti a Ganarse De Manu Piggia Lasbrio e Antidoto in leggero vantaggio White Flower davanti a Antidoto Piggia Lasbrio passa Antidoto davanti a White Flower Piggia Lasbrio e Ganarse De Manu con Piggia Lasbrio Piggia Lasbrio Piggia Lasbrio piggia Lasbrio ha